Ma da che sono fatti Ad amanti o si Ok Qua anche abbiamo Liguana del deserto Varmi Liguana del deserto Vai E via La posizione ovviamente È la stessa Levo il segnalino Sotto armatillo Qui nei pressi della S Del New Austin Pelle Liguana perfetta Infatti col Varmi Abbiamo fatto bellissimo Quindi abbiamo Sì un iguana Del deserto a tre stelle Antilogabria Inizio da lì Possiamo continuare La nostra avventura